Solo se può darvi soddisfazioni Dizionario del Cerchio Firenze 77 Attraverso Roberto Setti Scuola del Cerchio Firenze 77 A cura di VB Un'amicizia per voi è bella e duratura solo se può darvi soddisfazioni Quando non ne potete più avere si risolve in qualcosa di scialbo e compassionevole Non dovete amare o ricercare solo ciò che può darvi un'utilità immediata 48C Vedi simpatia istintiva 67G 140G